2, 1, vai, 50, interno sinistra 5, 30, dosso dritto 80, frena in bivio, destra 1, destra 1, 50, ritarda destra 4, 30, ritarda destra 4, chiude e tieni, 150 mossi. Interno sinistra 5, mossa 80, sinistra 4, 120, destra 4, 80, fermo al cartello, ritarda destra 1, al cartello, ritarda destra 1, 100, destra subito, ritarda molto alla casa, inversione sinistra, pavè, inversione sinistra e destra 5, 30, attenzione allo spigolo, ritarda destra 2, stringe, destra 2, stringe, 30, anticipa sinistra 4, 30, ricorda, frena, ritarda molto, bivio, destra 1, doppia, chiude, non si vede, 1, doppia, chiude, 120, ritarda destra 4, 100, alle case, bivio, sinistra 0, sinistra 0, 50, destra 5, lascia, 30, interno destra 5, per frena, sinistra 4, lascia, all'albero, bivio, sinistra 0, stringe, non si vede, all'albero, sinistra 0, stringe, 80, molta attenzione, aggancia, destra 1, sporca, subito interno, sinistra 2, vai, 1, sporca, subito interno, sinistra 2, vai, 60, attenzione aggancia, a destra 1, molto sporca, destra 1, 30, attenzione aggancia, sinistra 1, sporca, 80, anticipa sinistra 5, 70 a vista, fermo, bivio, bivio, destra 0, bivio, destra 0, meglio di 3, 60, ritarda, sinistra 3, 50, ritarda, destra 3, lunga, tieni, 20, ritarda, sinistra 3, apre, 30, 3, apre, destra 5, e ritarda, destra 4, tieni, interno, per interno, sinistra 4, 30, alla siepe, ritarda molto, sinistra 0, in bivio, sinistra 0, in bivio, e destra 5, lunga, 100, anticipa, sinistra 5, 100, destra 5, tieni, 50, ritarda molto, sinistra 3, lunga, doppia, lascia, apre, interno, sinistra 3, lunga, doppia, lascia, apre, interno, e fermo, ritarda, destra 3, lunga, tieni, subito agli alberi, in versione sinistra, 3, lunga, tieni, subito agli alberi, in versione sinistra, 100, ritarda, destra 2, sporca, interno, 100, frena, ritarda, destra 2, chiude 1, stringe, 80, aggancia, sinistra 1, sporca, 80, ritarda, aggancia, destra 0, sporca, aggancia, destra 0, sporca, 30, ritarda, sinistra 3, chiude, sporca, dentro, 20, ritarda, destra 2, chiude, aggancia, sporca, 2, chiude, aggancia, sporca, 50, ritarda, sinistra 2, apre, 150, destra 4, chiude, per sinistra 5, 4, chiude, aggancia, sinistra 5, chiude, aggancia, sinistra 5, chiude, aggancia,